Guardate i miei occhi, il mare è del guai, non ci si affoga mai. Merseni, è questo lo paese natale dello santo monaco di Cosìa. Sì. Alleluia, al fine giunsi alla metà mea. Ma, ma tu chi sei? Io sono l'uomo dallo manto bianco. Conoscete la profezia? Chi sape come saranno con tutti, dove dite? Sono secoli che ti aspettano. Vado, vai, vai. E accanto l'onchi c'è, c'è la fortuna, c'è la fortuna.